www.ccellerinovinio.it Cellerino, vigno di butta C'è una tema finita Ti piace la musica e le parole? Prima di decidere chi sono gli innocenti e i colpevoli dovrebbe almeno chiedersi come funziona il lavoro della celeri Ti potevi far segnare un altro reparto? Ma è quello che paga meglio Non sei più un quarto di strada, lo capisci o no? Sei un celerino, porti una divisa Mi hai rotto il cazzo, hai capito? Vattene a fanculo Mi ha fatto una cazzata Si stanno organizzando Si sono dati appuntamento allo stadio Vogliono fare il morto Eccoli, eccoli, eccoli Ma lei pensa che spaccare la faccia alla gente sia una cosa che mi piace? Che mi diverto a farlo? Ma in quei momenti c'hai il cuore che te batte forte L'adrenalina che sale a mille La testa che te rimbomba Che sembra che debba scoppiare dentro al casco Non senti niente Capri, capri, capri C'hai solo i tuoi fratelli Accanto Solo su quei fratelli puoi contare So Grazie a tutti.